se la memoria non mi inganna, il primo viaggio che ho fatto è stato un treno nel 1962 verso Parigi. Quando? Zitto! All'altezza del passo del Fregius mi sono già ubriacato con la manica dei stronzi che stavano a Lourdes. Sono sceso dal treno subito dopo le Alpi e sono tornato a casa a piedi, che me l'ho già rotto il cazzo, tanto si sa che a Parigi sono tutti froci. Papà, non è vero, io ci sono stato a Parigi e ci sono tante donne bellissime. Ma che cazzo ne sai di Gianluca? Ma che sono, le tue memorie o le mie? Quelli sono tutti froci, c'hanno pure un monumento a forma di cazzo. Cammini per strada, stanno sempre a parlare di cazzo. Quanto è buono il cazzo, c'è il cazzo, il pane il cazzo, e non prende, ci metto il cazzo, c'è buono il cazzo, c'è il cazzo. Io mastico il francese. Dai, cazzo. Quale monumento, papà? La Torre Eiffel? Sì, quel cazzo di ferro a forma di torre, vorrei dire. Gianluca, io ti guardo e vedo il fallimento del genere umano, cazzo. Prova a pensare a quello stronzone del Re Sole. Quello stava con una sorca come Maria Antonella al posto di sta casa scovanna a caccia con gli amici sua. Maria Antonietta. Ma che cazzo ne sa, ma che è? Li conosci? Eh? È un'amica tua? Mo' salta fuori che sto stronzo va a caccia con il Re Sole in Francia e non ci porta suo padre. Dove? Papà? Dai, cazzo! No, ma che papà ti fa vedere come si caccia per davvero, cazzo! Eh? Dai, cazzo! Sempre a chiedere domande, cazzo! C'ho fio stronzo, questa è l'unica cosa che ha sparato è bruchi, cazzo! E questo gioca le pistole con gli elastici, cazzo! Io che ho costruito un impero e sono malato, cazzo! Ma va a culo! Ma perché non te ne vai di casa, cazzo, come tutti gli altri figli stronzoni? Dai, cazzo! Papà, ma dai, ma al parco non si può cacciare, è illegale. Ah, Gianluca, ma che cazzo te credevi? Che andavamo in Kenya a sparare gli aborigeni? Aborigeni? Gianluca, se non te stai zitto, mo te do un cazzotto in bocca e te spacco tutto il tartaro. Arborigeni, quelli che stanno sugli alberi. Ma state zitto e ascolta papà. Per prima cosa dobbiamo identificare la preda come farò Robert De Niro nel cacciatore, Che hai visto? Che c'è, un procione? Cazzo, no, c'è un attacco di moroi di Gianluca. Mortacci quanto brucia. Soffia, Gianluca, soffia. Dai, cazzo, soffia. Dai, cazzo, soffia. Più forte, Gianluca. Ma va a far culo, Gianluca. Cazzo, ma è passato. È passato adesso. Mazza, c'è un procione nel culo. Ecco, tieni, Gianluca, identifica la preda pure te. Dai, cazzo. Papà, ma quella è la signora De Robertis, è la nostra vicina di casa. E certo, con quel stronzo del cane suo che sta sempre a bagliare, guardo c'è riscotti mortacci, se ci penso che gliela sinco per... Papà? Gianluca, state zitto. Mo te pii la mira, eh? E gli spari nel culo a quel cane di merda. Quando hai sparato, comincia a correre, va forte, che papà ti sta aspettando col motore acceso lì fuori che scappavano, hai capito? E ricordate, non occorre che recuperi la preda, perché tanto mica siamo cinesi e non se ne mangiamo di cani. Papà, ma sai che sono contro la violenza? E poi se c'è una cosa che la storia ci ha insegnato è che la violenza porta altra violenza. Gianluca, te li ami gli animali? Certo, soprattutto i bruchi. E poi quei coleotteri che quando volano fanno... Ma vaffanculo i coleotteri, Gianluca, non vedi che questa c'ha la pelliccia? Questa li odia gli animali, questa per te è il nemico, eh? Ma spara a quel cane e poni fine alla sofferenza di questa povera creatura di Dio che secondo me questa pure lo maltratta. Cane? Dai, cazzo! Ricordati, Gianluca, spara come Robert De Niro nel cacciatore, hai capito? Dai, cazzo! Gianluca, più basso il culo, più alto il busto, il culo più basso, Gianluca come Robert. Dai, cazzo, Gianluca, dai, cazzo. Gianluca, dai, cazzo. Gesù. Papà! Mariosa! Papà! Mariosa, ne sto cazzo! Mamma!
bene che il Pio mio è un pacifista, sennò vedi che cazzo di pelliccia ci faccio con quel cane di merda, mortacci suo, sta sempre a baia quando papà, sta a guardare Jerry Scotti, la meravigliosa, vattela a piangere il culo, Gianluca, andiamo che papà ti porta a sparare i gatti, cazzo, e smettila di giocare con sto cane, cazzo, Gianluca, e dai, cazzo!